Il Signore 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 l'Igno a San Bartolomeo e poi una nota che le facciamo a Juan Vecchia che è il presidente e a Bartolomeo Sena che è il vicepresidente ambas molto lindas, molto simpaticas che dimostran il amore che hanno tenuto da un posto per questa festa, con tutta questa comisione directiva che è veramente meravigliosa sabe usted che quando uno arriva a questo luogo uno si sente come in casa e questo lo logra non più o meno che la attenzione la cordialità e l'educazione che questa gente ha per con tutti noi così che stiamo molto bene quando ci invitano non lo facciamo facciamo tutto, facciamo tutto perché? perché questo è hermoso questo è veramente una cosa molto linda per divertirsi, per almorzar se usted alguna volta com'viò cose ricche non se, però che aca abbia cose ricche sì che la sabía in una parola, queremos disfrutar con usted una vez más queste immagini che sicuramente che si stuva las va a volver a revivir e se non stuva lo castigiamo e lo esperiamo la prossima vez esa va a essere su culpa non aver stato e disfrutar di questo anche non ha stato accompagnate me da la prossima vez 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 Vecino, di tutti i presenti, che sperano di essere accaduto. Vecino, che tal, come stas? Vecino, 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 come stas? La Italia, Italia, se cresta, se riempiono, si chino, se chino a la festa, la Italia, Italia, se riempiono, si chino, se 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 chino, Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. , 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 ,... , ,..., ,... ,..., , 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 ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,,, ,, ,, ,, ,,, ,,, ,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,, ,,,, ,,,, ,,,, ,,, ,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,,, ,,,, ,,, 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 ,,,,,, Grazie a tutti. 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 vicino. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. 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 a tutti.